Mary Jane ASMR ciao angioletti ben ritrovati spero stiate tutti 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 molto bene il video che fra tutti vi piace di più su questo canale è sempre stato l'ASMR Vlogging lo è per tanta gente e oggi voglio svuotare la mente dalle negatività dalle paure, le ansie che si mettono qui e proprio non vogliono andare via cercherò anche se solo per un breve momento di aglietarti di farti sentire un po' più al sicuro ma sono sicura che tu sei già al sicuro con me però in questo momento puoi trovare un momento di coccola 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 perciò adesso andremo a tagliare tutti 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 ma proprio tutti i pensieri che ci devastano chi ne dice? iniziamo subito prelevo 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 pensieri negativi prelevo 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 tutte le tue asie prelevo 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 tutte le tue asie direi che hanno un buon sapore questi pensieri brutti prelevo tutta la frustrazione che senti dentro tutto il malessere causato da questi brutti pensieri e li mangio io prelevo gli incubi prelevo tutto quello che non ti fa dormire di notte e mangio prelevo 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 zacc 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 prelevo svuoto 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 la tua mente svuoto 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 spruoto completamente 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 la tua mente ti libero da ogni pensiero brutto ti libero da ogni pensiero negativo freddo freddo zaka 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 sfilo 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 e mangio sfilo sfilo e mangio prendo prendo e mangio prelevo tutta l'ansia accumulata durante queste settimane l'ansia d'esame l'ansia da lavoro tutte quelle ansie terribili terribili che ci devastano quasi ogni giorno e le mangio io sentiti sereno sentiti serena sentiti serena non c'è nulla che può andare male tutto andrà bene e si sistemerà prelevo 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 tutti i pensieri brutti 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 e se non basta averli rimossi così possiamo passare anche alle forbici forbici zaka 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 quelle reali prendo gotarle che ci sono pensieri un po' più forti da tirar fuori spriciolo spriciolo soffioia lontano soffioia lontano prelevo tutto tutto quello che di negativo c'è di pesante c'è zaka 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 spriciolo soffioia lontano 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 da noi vedo ancora qualche altro pensiero eh che ti sta attormentando riesco ancora ancora a vederlo ancora a vederlo ok zaka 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 soffioia molto molto lontano lascia che la tua mente si riempia solo di buoni propositi e di cose belle, pensieri positivi, pensieri che ti fanno tornare subito il sorriso lascia che sia così, fatti questo regalo io intanto rimuo gli altri pensieri brutti spriciolo spriciolo riprovo ancora perchè non si taglia spriciolo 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 soffioia lontano via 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 quanto più lontano si può bello sac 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 questa che cos'è? l'invidia no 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 questa non ci deve assolutamente stare quanti pensieri brutti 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 abbiamo tolto ora che abbiamo svuotato la tua mente dai pensieri brutti, da tutte quelle cose che non dovrebbero mai far parte di te, di me, di noi sono sicura che sarai più tranquillo, più tranquilla pensa sempre positivo regalati solo buoni propositi e dolci idee, fantastici pensieri dati degli obiettivi e sempre tutto andrà bene ora che sei qui, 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 più sereno io posso andare via e ricordarti sempre che su di me su di me, su di me, su di me, su di me tu, sì dico tu, proprio tu potrai contare sempre perciò passa qui ogni volta che ne avrai bisogno ogni volta che lo desidererai perché ci sarò sempre qui, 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 qui qui, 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 qui qui per te buonanotte angelo mio buonanotte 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 Buona notte Buona notte Buona notte Buona notte